Perciò quando andavamo a partire, c'erava tanto. Ora c'era la tira, c'era la tira, e ora andavamo a partire. Non c'era nulla, e non c'era nulla. Ma dopo fumo coglione su sopra. Quando c'è del cilato è parcheggiato. Non l'ho mai rotta la macchina. No, c'è del cilice a mo' paio. Sii?